fermati qua fermati qua infatti lei ha fatta giusta quando gli ha preso la radice è andata aspetta che la riprendo e aspetta non ce l'ho perché non stai manco i piedi con gli schivari vai campione alto se fai i tubi quanto lo mangi tu l'hai fatta giusta quando è arrivata su hai appoggiato ancora ti è scivolato dentro hai dotto per forza murarla l'avevi impostata perfetta io ti ho visto uguale l'ho fatto uguale ma non ho avuto appena poi di dargli la perché ho detto se mi scappa giù il dietro vado giù il corso io sono arrivato fino a lì giusto poi ho chiuso troppo a fifa